Governo Lega Movimento 5 Stelle mai come in questo periodo nel mirino e non solo delle opposizioni. Che si tratti di vaccinazioni o di misure economiche, le scelte dell'esecutivo Conte non mancano di suscitare reazioni anche forti. È il caso degli industriali veneti che per bocca del loro presidente Matteo Zoppas si dicono pronti a scendere in piazza contro le politiche o i mancati provvedimenti a favore delle imprese, uno su tutti il decreto dignità. Ma il governatore Zaia invita a fare le valutazioni sull'operato del governo guardando i fatti. Rispondo con le parole del Presidente Boccia, che ha assolutamente sottolineato ad esempio le dichiarazioni del Vice Premier e Ministro Salvini, che ha parlato appunto di nuova finanziaria, quindi nuova legge di stabilità e di attenzione al mondo delle imprese. Poi tutti i governi vengono valutati sul campo e dai fatti. Oggi siamo ancora in una fase preventiva, direi di attendere, anche perché poi la legge di stabilità darà anche, come si può dire, la direzione rispetto alle scelte che il governo farà per le imprese e per i cittadini. Altro tema caldo di questi giorni, quello delle vaccinazioni nella settimana che accompagna la ripresa delle elezioni. Ieri retromarcia del governo, cancellato l'emendamento che dava il via libera anche ai bimbi Novax negli istituti italiani e reintrodotta l'obbligatorietà della profilassi, autocertificazioni sufficienti ma con una scadenza, quella del 10 marzo. Sui vaccini dobbiamo dare certezza alle famiglie, per questo è intervenuto un nuovo emendamento che assorbe quello precedente ed estende il regime individuato come transitorio per consentire l'avviamento dell'anno scolastico, spiega il Premier Conte, che poi aggiunge: la materia richiede un intervento di sistema sul quale stiamo lavorando. Il governo ha scelto ovviamente di verificare le autocertificazioni e questo è un diritto che il governo giustamente ha esercitato.